Le parole del Premier Mario Draghi, dunque si parla di vaccini obbligatori per il personale sanitario, uno scudo penale e anche delle soluzioni. Commentiamo con Antonio De Palma, Presidente nazionale di Nursing Up, il sindacato degli infermieri. Buongiorno, ben trovato e benvenuto. Buongiorno a tutti voi. Allora, abbiamo sentito le parole di Mario Draghi. Qual è la vostra posizione in merito alla soluzione che adotterebbe per decreto? Allora, bisogna prima di tutto precisare che gli infermieri sentono l'esigenza di vaccinarsi come un dovere professionale verso se stessi, ma soprattutto verso la collettività. Noi ce l'abbiamo come mandato. Per quanto risulta a noi, gli infermieri, per esempio, che fanno capo a noi come sindacato, si sono vaccinati in massa. Praticamente esiste una sparuta eccezione tra coloro che, attenzione, non è che hanno scelto di non vaccinarsi, qui bisogna sottolineare bene come stanno le cose. Ci sono alcuni colleghi che rientrano tra quelli che si sono infettati, che si sono ammalati di Covid per effetto delle attività di servizio che hanno svolto negli ospedali negli ultimi mesi e che fino al 4 di marzo, alla prima decade di marzo, non avevano ricevuto dal Ministero della Salute le indicazioni sulla possibilità o meno di potersi vaccinare. In sostanza, a questi colleghi il vaccino non veniva somministrato non per loro scelta, ma perché mancavano le indicazioni della comunità scientifica su cosa dovessero fare le persone che erano già ammalate di Covid, se potessero o meno effettuare il vaccino. Questa circolare, che è uscita praticamente nella prima decade di questo mese, è stata in qualche maniera anche solutiva di quelle eccezioni che si rivolgevano, di colleghi che si rivolgevano a noi perché non sapevano come regolarsi. E noi sappiamo che queste ultime eccezioni di colleghi in questi giorni si stanno, come già avevano pensato di fare, aspettavano però le indicazioni, si stanno vaccinando tutti. Ora, noi non sappiamo qual è la portata del fenomeno tra i medici, ad esempio, o tra gli altri operatori sanitari, ma dobbiamo dire che tra gli infermieri noi non abbiamo avuto sino ad ora contezza di nessun collega che ci abbia detto io scelgo di mia spontanea volontà di non vaccinarmi. Quindi, riguardo ad una legge, l'opportunità o meno di una legge, per come la vediamo noi, sta nei numeri di un fenomeno e capire, soprattutto perché ci aspettiamo, il Ministro della Salute ha detto che nelle prossime ore avremo a disposizione un report che ci dirà quanti sono gli operatori sanitari distinti per categoria, immagino, che non sono ancora vaccinati. La cosa importante prima di assumere qualsiasi decisione su un'eventuale legge è che si capisca se queste persone che non sono ancora vaccinate non sono ancora vaccinate per scelta oppure, come sta accadendo e come è accaduto per esempio a molti dei nostri, non potevano vaccinarsi fino ad oggi e oggi stanno tutti correndo a chiedere la somministrazione del vaccino perché finalmente la circolare ha dato indicazioni anche ai medici di poterli vaccinare. Ecco De Palma, questo è un distinguo effettivamente doveroso e anche esplicativo poi per fare una panoramica di quanto sta accadendo. Poi è chiaro che chi non ha ricevuto il vaccino non può stare a contatto con i malati per una reciprocità di rischi che poi viene fuori. Noi siamo d'accordissimo, tanto esatto. Che noi abbiamo detto che esistono degli strumenti organizzativi che mettono nella condizione le singole amministrazioni, poiché se si tratta, come ad esempio accade tra gli infermieri, perché questo è il nostro target di riferimento, sì. Io non so tra i medici, ma immagino che più o meno il problema sia lo stesso, cioè dico l'entità, quindi si tratti di sparute unità legate a questi fenomeni di cui parlavamo, ma se le cose stanno così, esistono degli strumenti organizzativi che permettono alle aziende sanitarie di utilizzare questo personale in attività che non sono a diretto contatto mansioni diverse. De Palma, non vorrei rubarle troppo tempo, ma ci sono altri due punti che volevamo toccare per avere più il quadro della situazione. Un altro punto è sempre questo decreto sui vaccini prevede uno scudo penale per medici e infermieri. Anche da questo punto di vista avere una tutela per la vostra categoria è fondamentale.
Ma uno scudo penale, noi abbiamo sempre ritenuto che persone che lavorano con coscienza e con competenza, tutto sommato non abbiano bisogno di uno scudo penale, perché chi mai potrebbe sognarsi, quale magistrato potrebbe mai sognarsi di fronte ad un agente biologico di questo tipo, così ancora sconosciuto se vogliamo per alcuni versi, così pervasivo, di dare la croce a operatori sanitari per il fatto che hanno somministrato un vaccino. Attenzione, qui parliamo degli effetti all'atere che discendono dalla somministrazione del vaccino e che non dipendono da un'errata tecnica, dall'errata somministrazione o da un'errata valutazione, perché è chiaro che se tu da professionista sanitario fai un'errata valutazione o usi una tecnica sbagliata di somministrazione, di quello rispondi. Credo che non ci sia poi nessuno scudo penale che tenga, ma ripeto, per il resto può essere un'opportunità diciamo esagerata rispetto alle reali esigenze. Questa è una scelta politica. Noi riteniamo che non sia quello il problema principale che bisogna affrontare. No, è chiaro, non è il problema principale, però ecco, essere iscritti nel registro degli indagati anche soltanto per atto dovuto poi diventa comunque un impegno per la persona che ha somministrato il vaccino. Un altro punto, e poi la lascio al suo lavoro perché capiamo che sono anche giornate intense, si parlava di un accordo con il governo che anche voi di Nursing Up avete accolto con soddisfazione. Gli infermieri delle strutture private, impegnarli nelle vaccinazioni, negli hub vaccinali attraverso degli straordinari, quindi diciamo escludere l'esclusività della professione verso una struttura privata, impegnarli anche in questa maxi campagna di vaccinazione proprio per aiutare l'accelerazione e vaccinare tutta la popolazione. Adesso a che punto siamo? Questo accordo quanto tempo prevede? Se c'è già, volevamo sapere un po', volevamo avere qualche aggiornamento da lei. Allora, noi abbiamo chiesto, questa è una cosa che noi abbiamo chiesto anche in occasione delle lotte che abbiamo fatto nelle piazze, cioè di coinvolgere attenzione in particolare gli infermieri pubblici, perché gli infermieri pubblici sono 270.000, ci sono tra questi colleghi che non vengono chiamati a fare attività di lavoro straordinario, quindi che fanno un orario di servizio di 6 ore al giorno e che hanno dato la loro piena disponibilità a scendere sul campo, a lavorare, ad operare in tutti i contesti dove è necessario fare vaccinazioni, quindi presso le farmacie, presso il domicilio, presso gli ambulatori pubblici. Non potevano farlo perché inspiegabilmente la nostra legge, mentre prevede che i medici possano svolgere attività libero professionale, la vietava agli infermieri. Siamo così riusciti, abbiamo chiesto e il governo finalmente ci ha ascoltati, ad avere questa disposizione legislativa, è un decreto legge che è stato già approvato ed è già valido, che consente, libera quindi 270.000 infermieri pubblici e che li mette nella condizione di potersi recare presso le farmacie, presso le strutture private. Sappiamo che in questi giorni molti colleghi ci chiamano per capire sotto il profilo fiscale come devono comportarsi e che stanno già prendendo contatti con le farmacie e con gli altri operatori privati che saranno autorizzati a vaccinare per organizzare delle grandi campagne. Noi nel progetto che abbiamo mandato al commissario Figliuolo abbiamo anche indicato e chiesto la possibilità di impiegare gli infermieri per le vaccinazioni a domicilio. Attenzione, sono fondamentali. Perché? Perché l'infermiere che va a domicilio evita alla persona anziana che non può uscire o alla persona che non è deambulante per altre ragioni di spostarsi da casa propria, di andare in ospedale, quindi gli evita anche il rischio di entrare in un ambiente pericoloso, tra virgolette, in un periodo come questo in cui il Covid è ancora presente. Sembrerebbe da quello che leggiamo che anche da questo punto di vista gli infermieri nei prossimi giorni saranno impiegati anche nelle attività a domicilio. Questo è un grande risultato non per la collettività, perché finalmente i cittadini potranno beneficiare di tutta una serie di prestazioni da parte degli infermieri pubblici che fino a ieri non potevano uscire dagli ospedali, e queste prestazioni le erogheranno proprio quegli infermieri che oramai hanno acquisito una competenza tale perché hanno operato nei reparti ospedalieri, quindi hanno conoscenze e competenze tali da poter garantire il cittadino.
Noi in questo chiediamo e speriamo ed auspichiamo anche il sostegno degli organi di stampa che questa possibilità di esercitare attività libero professionale per gli infermieri pubblici venga estesa anche alle altre attività di cui i cittadini hanno bisogno, non solo alle vaccinazioni. Pensiamo ad esempio ad una persona anziana che è in casa ed ha bisogno di effettuare prelievi di sangue o iniezioni intramuscolari e che non si può muovere e che deve pagare di propria tasca a strutture private o che vorrebbe addirittura pagare ma non trova chi va al proprio domicilio, no? Se riuscissimo a mettere nella stessa condizione gli infermieri, così come già accade per i medici, di fare attività intramenia, tutto questo potrebbe essere risolto. Potremmo addirittura abbattere le lunghe file che ci sono negli ospedali e che i cittadini ogni giorno fanno per accedere alle prestazioni sanitarie, alle analisi, alle visite. Tutto questo sarebbe effettivamente molto importante da realizzare. Sarebbe un contributo importantissimo effettivamente. Grazie Antonio De Palma, Presidente Nazionale Nursing Up, grazie per il contributo a TGCOM 24 e una buona giornata.